Un percorso molto difficile, insomma, quello dell'indipendenza, a giudicare da come stanno andando le cose in altri paesi, però insomma su questo voi siete molto determinati, no? C'è chi dice proviamo l'autonomia e poi l'indipendenza, lei dice è un progetto a cui bisogna puntare in maniera molto decisa. Bisogna puntare in modo deciso e convinto, sapendo anche che vi sono degli ostacoli molto difficili, che il percorso non è un percorso dritto ma è pieno di curve, che però se impostato come l'abbiamo impostato noi, correttamente, per via istituzionale, con metodo democratico e pacifico, è attuabile, come peraltro hanno dimostrato altre realtà in Europa, prima tra tutte la Scozia che ha potuto votare, ma anche la Catalogna che si sta avviando in questa direzione. Ma l'indipendenza, che siamo gli unici sostanzialmente a proporla in modo serio ed esclusivo, perché altre soluzioni, dobbiamo dirlo, mi dispiace, ma c'è una lista civetta che si è apparentata, si è creata all'ultimo minuto, qualche momento prima della scadenza del termine, che Zaia ha voluto perché ha capito che Indipendenza Veneta tirava a due cifre, tirava a consensi importanti. Purtroppo è una lista che non può esprimere un risultato nel senso di indipendenza, perché insieme ci sono i Fratelli d'Italia che dicono chiaramente e perentoriamente che loro vogliono unità d'Italia. Quindi voglio dire, c'è una contraddizione abbastanza grave in partenza, in nuce, nel rassemblement della lista Zaia, per cui direi che, come fa lui correttamente, questo gli do atto, lui non ci crede all'indipendenza, dice che voterebbe sì se ci fosse il referendum, se lo faccio io praticamente, se glielo metto sul tavolo lui vota sì, bravo, tutti quanti gli altri voterebbero sì, ma lui che guida una regione dovrebbe avere la capacità di guidare il cambiamento, cosa che non ha fatta neanche in relazione alla legge 16 che gli abbiamo sempre scritto noi, che ha votato suo malgrado e che poi della quale non ha adottato le delibere attuative. La differenza quindi è fondamentale, è la differenza tra chi vuole indipendenza in modo serio e convinto, ponendolo come unico punto, anzi retrocedendo un attimo e dicendo per ottenere l'indipendenza difendiamo prima il diritto di voto. Il diritto di voto è il nostro punto, quindi anche il diritto di chi vuole esprimere un no sulla scheda referendaria. E quindi scelta chiara, molto precisa. La chiave, dico io, il diritto di voto è la chiave per aprire il futuro del Veneto a mantenere, a trattenere e disporre seriamente di quelle risorse che servono per rendere concrete poi le attuazioni dei grandiosi progetti che tutti hanno. Tutti e cinque gli altri miei competitori sono da un'altra parte, sono un'altra sponda, parlano tutti di autonomia, io dico affabilmente, anche un giudizio politico ovviamente, le 50 sfumature del nulla dell'autonomia, cioè che cosa c'è dietro? Sono quasi, si assomigliano tutti, si assomigliano in che cosa? Che tutti rivendicano la necessità di andare a trattare, a chiedere, io dico a questuare perché i risultati finora dimostrano questo, allo Stato maggiore autonomia. E qui sta l'inghippo che chiedo ai telespettatori di considerare e di ponderare. Com'è pensabile? Perdonatemi il sorriso, ma non è irridente, è un po' triste con me stesso. Com'è pensabile che si possa parlare di una richiesta di maggiore autonomia oggi, quando vi sono due fatti decisivi da tenere in considerazione? Il primo, quanto alle risorse, il governo veneto, la regione quindi, ha di fondi non vincolati, quindi sui quali si può attingere per finanziare i progetti, aveva nel 2010 ben 570 milioni di euro. Nel 2015 questo ammontare è sceso a 70 milioni di euro. Vuol dire che non ci sono più i soldi, quindi manca la cassa. Come si può parlare di maggiore autonomia? E lo Stato ovviamente non è in grado di offrire nulla di più. Questo sul piano delle risorse, il cassetto delle risorse. Dall'altro lato abbiamo la fonte normativa di livello ordinario, legge ordinaria, ma soprattutto di livello costituzionale. Cosa voglio dire? Un mese e mezzo fa il Parlamento italiano, in sede di tentativo di riforma del titolo quinto della Costituzione, ha stabilito che 20 materie che sono espressione dell'autonomia regionale devono tornare in capo allo Stato. E nel dubbio, qualora qualche regione più grintosa delle altre o sedicente tale come il Veneto non fosse d'accordo, c'è introdotto la cosiddetta clausola di supremazia dello Stato, il che vuol dire non se ne parla più.
mettetevi il cuore in pace, la questione è finita, risorse Stato io non ne ho più, se vuoi aumenti le tasse. Qui cade il palco, voglio dire. Tutti i miei competitori parlano di maggiore autonomia, infatti non c'è nessuna differenza tra le rivendicazioni di autonomia che fa l'Alessandra Moretti e quelle che fa Luca Zaia, o anche Tosi, che peraltro lancia l'illusione della macro regione ai sensi del 132, inapplicabile perché saranno i 2/3 del Parlamento. Tosi, sai che non c'è possibilità. Molto più facile, molto più coerente e praticabile è l'idea dell'autodeterminazione, perché poggia in parte sul diritto costituzionale interno e in parte sul diritto internazionale, perché il diritto di autodeterminazione è una norma di diritto naturale e anticostituzionale, non anticostituzionale. E i grandi risultati vengono sempre da un grande sogno iniziale. Oggi non è più un sogno, abbiamo già dimostrato con un'azione concreta partita dall'esterno del Consiglio regionale, presentando il progetto di legge 342 che poi è diventato la legge 16, che si può fare. Eppure io ricordo a chi se ne è dimenticato, quando presentammo quella legge, quando arrivò la discussione in Consiglio regionale, qualcuno ebbe a dire tra gli esperti, badate che potrebbe esserci lo scioglimento del Consiglio regionale ai sensi dell'articolo 126, addirittura un costituzionalista che si è improvvisato anche penalista ha detto una procura della Repubblica potrebbe aprire il fascicolo contro i consiglieri. Io sono andato in audizione in Consiglio regionale e li ho trovati intimoriti. Ho detto come? Un organo legislativo, quello che rappresenta la sovranità del popolo veneto, si fa intimidire da queste cose. E poi cos'è accaduto? Questo per i telespettatori. Che dopo l'approvazione della legge, queste minacciate azioni, nessuno ha preso nemmeno l'avvio. Il che vuol dire che cosa? Che lo Stato bluffava attraverso le sue figure. Formalmente hanno detto delle cose giuste, direttore, non è che hanno detto delle sciocchezze, tranne quella del penale che non c'è, ma sul piano formale il pericolo di scioglimento del Consiglio regionale ci stava, sul piano formale. Ma oggi vive una realtà che va al di là del formalismo. Ecco perché la Costituzione non è l'11° comandamento che è arrivato al Monte Sinai, anche in relazione all'articolo 5. È una norma tra le tante, magari poi se lei ritiene ne parliamo, ma credo di aver offerto degli elementi di ragionamento ai nostri telespettatori per distinguere tra quella che è l'indipendenza seria per via istituzionale, che non baratta con l'autonomia, che non è preceduta da un'azione verso l'autonomia, come dice Zaia, in qualche modo guidando un'esperienza del passato. Autonomia vuol dire chi vota Zaia pensando all'autonomia darà al Veneto altri 5 anni di agonia, purtroppo, lo dico con grande dispiacere. L'indipendenza può apparire un obiettivo così fantasioso, lontano, invece quanto più vicino si possa pensare. Basta che lo vogliamo in tanti, basta che lo condividiamo democraticamente, niente scorciatoie, niente facinorosi, niente aggressioni che si possano, per carità, noi siamo composti cittadini ma determinati, convinti che si possa fare e abbiamo il sostegno, ripeto, anche di grandi pensatori e l'esperienza virtuosa, l'esperienza impegnata della Catalogna, della Scozia, ma anche della Fiandre e della Vallonia, che sono realtà prossimamente che diventeranno degli stati.